Ritrovati su Radio Regione, sono Claudio Vasile. Oggi parliamo con Mimma Spallina, artista, quindi ci racconterà un po' della sua arte, del suo artigianato. Quindi Mimma, come stai? Grazie per essere qui con noi. Da dove ci chiami? Allora, salve a tutti, io praticamente mi trovo nell'entroterra della nostra bella Sicilia, a Nicosia. Bellissimo, Eh, bellissimo. Immagino che per adesso si va al mare, anche se magari non è molto vicino a voi. Infatti, C'è abbastanza caldo. sì, abbastanza. Ieri e oggi abbiamo sui 40 gradi, perciò proprio Un po' in tutta Italia. da stare in acqua, diciamo. Comunque, vi spiego un po' da che cosa è nata la mia arte. Io nell'infanzia praticamente sono cresciuta in un istituto di cui c'erano tante suore, sono stata lì per ben 6 anni. Ho accudito anche la mia sorellina più piccola perché noi eravamo una famiglia abbastanza numerosa a quei tempi. È stato un ricordo bello e brutto di quello che ho passato. Diciamo brutto perché sentivo la mancanza della mia famiglia, il loro affetto, qualche parola di dolce, qualche abbraccio. Però nello stesso tempo ho sviluppato anche una maturità diversa rispetto ad oggi, perché ho avuto cura di mia sorella, io già a 6 anni, lei ne aveva 4, ho cresciuto praticamente mia sorella in un istituto. La cosa che mi attirava di queste suore, oltre mi hanno educata bene, tutto, a rispettare il prossimo anche, ero curiosa di vedere sempre una suora nella sua stanza che ricamasse, facesse uncinetto, faceva un po' di tutto. La mia curiosità andava sempre avanti e piano piano mi sono inserita in quella stanza chiedendo anche del permesso se potevo entrare e lei mi ha fatto accomodare, di cui vedevo che usava una specie di aggeggio, un macchingegno in plastica che da lì c'era raccolto tanto filato in questo aggeggino che ero incuriosita da vedere che cosa lei facesse con questa cosa. Praticamente si chiama spoletta, c'era il filo tutto raccolto all'interno e lei da lì, con quelle dita, con quelle mani, riusciva a lavorare e creare dei petali, dei fiori. E io ne sono rimasta veramente entusiasta. Quindi pian piano hai cominciato anche te a fare No, qualcosa insieme a lei? no, io mi sono incuriosita da vedere come lavorasse, come si impegnava in quello che faceva. E poi piano piano, questo è rimasto un sogno in quei tempi, che io ho messo nel cassetto. Piano piano, poi crescendo, mi sono fatta la mia famiglia e tutto, quel sogno l'ho portato in realtà. Poi, grazie anche a internet, hanno praticamente fatto, è uscito un ago specifico da fare questo chiacchierino, da lì l'ho comprato e piano piano ho imparato tutto autodidattica Certo, certo, praticamente. autodidatta, e così hai cominciato a lavorare. Ecco, qual è stato la prima cosa che hai creato? La prima cosa che ho creato è stato praticamente una specie di applicazione per bavette da neonato, di cui ho fatto dei fiorellini e poi ho creato anche tutto il contorno che va in queste bavette, ovviamente, da neonato. Poi ho fatto centri, ho fatto varie applicazioni di asciugamano. Poi piano piano vedevo che si poteva fare anche i gioielli con questa arte. E da lì mi sono messa proprio sempre con la mia, diciamo, volontà e passione che metto in quello che faccio, piano piano ho imparato anche a inserire anche le pietre nel chiacchierino. Praticamente io Le faccio pietre la però si base. inseriscono con una colla? No, le pietre le cucio a uno a uno con il filo da pesca molto trasparente. Io per lavorare uso una lente di ingrandimento perché sennò quel filo di pesca non si vede. Addirittura. Io prima faccio la base, poi la indurisco e una volta indurita inserisco le pietre una a uno, di cui ho anche le dita un po', diciamo, rovinate, Chiaro, perché perché comunque è un lavoro manuale, è un fatto per lavoro. ore. Immagino che per Sì. poter fare una creazione, faccio un esempio, sicuramente avrei bisogno di un po' di tempo.
Allora, certo, io per fare un paio di orecchini dipende dalla grandezza, perché non posso stare sempre seduta, perché ho avuto anche problemi di schiena. E sto seduta tipo sì, 3 ore, 4 ore, riesco a fare diciamo un po' la base, poi la metto all'asciugatura e poi mi devo sedere per altre 3 ore per imperlinare questi accessori, diciamo. E con All'incirca questi accessori, 3 ore. all'incirca 6-7 ore sicuramente, Sì. ma e questi accessori poi cosa fai? Li vendi, li regali, li tieni te? Sì, a volte faccio il regalo oppure li metto sulla mia pagina di Facebook, magari attira qualcuno che mi contatta Ed è e da lì capitato? sì, sì, io sono arrivata anche fuori Italia perché per me Quindi questo li hobby, spedisci? sì, li spedisco, sì, faccio la spedizione e mi contattano intanto online e poi faccio la spedizione con un corriere privato, con SDA. Arriva, Incredibile, molto arriva, molto molto bello. Quindi arriva. vorresti aprire un tuo e-commerce, vorresti aprire una tua attività anche digitale? Sì, perché no? Se Quindi è più uno dei tuoi avanti, prossimi progetti, se vedi che comunque ci sono molte richieste, avrai una tua vetrina, avrai una tua attività vera e io propria. spero di piano piano di arrivare proprio ad avere un lavoro. Per ora è un Certo. hobby, diciamo, e poi piano piano, chissà, magari Però nel tempo. tutto, tante volte dalle passioni, dagli hobby che si hanno, tante volte nasce un lavoro, perché magari si viene apprezzati ed è bello poter farlo diventare anche un lavoro. Significherebbe poi non lavorare, perché è pur sempre un piacere fare ciò che stai facendo in questo momento. A questo punto vorrei Questa era ricordare le pagine Facebook, la pagina Instagram, quindi Facebook Creazioni al Chiacchierino, chiacchierino, sì. Instagram sm.passionearte, stavi dicendo Mimma? Sì, no, ti stavo dicendo prima, a volte capita anche che non tutti comprano, non è che dici tutti quelli che mi contattano comprano, c'è magari chi capisce l'artigianato, ovviamente, soprattutto che è un artigianato siciliano e per questo ne sono fiera, e c'è magari che chiama solo tanto per chiamare, vabbè, ma questo ci sta, in un Fa insieme parte del lavoro, fa parte del lavoro. infatti, infatti. Grazie Mimma per essere stata qui con noi a raccontarci un po' della tua passione, della tua arte. Io ti auguro veramente di poter creare ciò che desideri, quindi che possa essere un Grazie, negozio fisico, grazie a che possa voi. essere un negozio digitale, che possa diventare un lavoro. Ti Gra- auguro in bocca al lupo e ti invito anche a Grazie a ricondividere voi. questa video intervista sulle tue pagine social. Ciao! Grazie, un abbraccio. Tornate sempre su Radio Regione, grazie ancora per averci seguito.